Marco, dopo due anni in America, il ritorno in Italia, forse per come è stato il programma dell'ultima stagione, era quello che volevi di più. Sì, lo volevo tanto, tornare a correre tra i miei tifosi nelle strade di casa. Sono stati due anni abbastanza intensi, quelli che ho passato fuori da casa, ricchi di belle esperienze, e soprattutto mi sono arricchito di nuovi valori che prima non conoscevo e adesso sono pronto di fare una bella stagione nel 2017. C'è stato forse anche un salto di qualità che si è visto più volte lottare anche con i velocisti migliori, uno spunto veloce che magari prima emergeva di meno, si conosceva più il canola Uomo da Fuga. Sì, sono sempre stato un uomo che prediligevo le fughe per cercare il risultato. Comunque io mi sentivo anche di poter fare bene su arrivi di sprint ristretti, quindi sono andato via dalla Bardiani per cercare di trovare spazio. Non ho avuto purtroppo il calendario che mi aspettavo e che volevo, però anche così la vita è piena di imprevisti e comunque poteva sempre anche andare male. Alla fine sono ritornato qui e come ho detto prima sono bello pronto e carico di fare un buon anno. Buon anno che si deliniera come? Io inizierò con la Coppa Etruschi. Abbiamo voluto partire qui, stando in Italia, e cercare, adesso è ancora presto, per conoscere se avremo poi l'invito per le gare RCS e quali saranno, dopo quando riceveremo la notizia insomma avrò anche il calendario più delineato. Comunque quello che mi aspetto è di fare bene la prima parte di stagione fino ad aprile, poi magari ricaricare un attimo, prendere fiato per un eventuale Giro d'Italia fatto alla grande. C'è magari l'obiettivo di ripartire come partì dalla squadra l'anno scorso una vittoria subito alle Etruschi? Sì, non sarebbe male. Io ci penso, sono anche molto ottimista anche, devo dire, e penso molto anche al Gisco, però anche soprattutto quando ho i miei momenti di tranquillità a casa, soprattutto sto lì a pensare, sono molto viaggiatore di testa e gli Etruschi ci ho già pensato, mi piacerebbe sì esordire con una bella vita.